Nella Bassa Umbria, tra le colline argillose dell'Amerino, ogni anno si rinnova un piccolo miracolo: la nascita di un legume minuscolo ma dal sapore impareggiabile. La chiamano la fava cottora. È un seme inimitabile, riprodotto e conservato gelosamente dai coltivatori locali. Tra loro, Alessandro Ronca. Alessandro non nasce coltivatore, lo diventa nei primi anni 2000, trasformando il rudere in un casale e fondando il Parco dell'Energia Rinnovabile. Lo scopo? Quello di trovare un giusto equilibrio tra la natura e le necessità dell'uomo. Da qui, proprio per le sue particolari condizioni di sostenibilità e per il suo alto valore nutrizionale, il bisogno di preservare la tradizione della fava cottora. Tutti i legumi di per sé hanno degli elementi nutrizionali molto ricchi, ma in particolare la fava è stata scelta proprio per le sue particolari condizioni di sostenibilità. Infatti per produrre 1 chilo di carne servono ben 10.000 litri di acqua, invece per produrre 1 chilo di fave serve esclusivamente l'acqua piovana che riceve dal cielo. La fava cottora non è una varietà di fava qualsiasi, ma un ecotipo molto resistente. Selezionato generazione dopo generazione, deve il suo nome a una particolare qualità. Allora, la fava è detta cottora, diciamo, per 2 motivi forse. Uno, perché si consuma solo cotta, ma anche perché cuoce bene e viene normalmente sbollentata e quindi fatta bollire e consumata in abbinamento con il pomodoro o con le cipolle, come se fosse, diciamo, una zuppa. Questo caratteristico legume, che per le sue dimensioni è anche chiamato mezza fava, si coltiva a un'altezza di circa 500 metri, in un terreno argilloso e privo di calcare attivo, una condizione irripetibile altrove. Ha bisogno, per sviluppare tutte le sue qualità, di un particolare tipo di tessitura del terreno e che viene ritrovato proprio nelle zone dei Monti Amerini. Come ci si allontana dal nostro areale, la fava non ha più queste caratteristiche e non si cuoce più, quindi rimane dura come un sasso. La facilità di cottura per questo legume non decorticato non è la sola caratteristica. Unico è anche il suo metodo di maturazione e di raccolta. Quando è nel momento di ipotetica raccolta per essere consumata fresca, in realtà qui non si tocca, si lascia ancora sul campo. Perché si lascia sul campo? Perché bisogna aspettare la sua maturazione e il fatto che secchi sulla pianta. Fare una raccolta di un elemento secco sulla pianta consentiva ai contadini di poterla conservare per tutto l'inverno. Il prodotto secco si raccoglie intorno a luglio, manualmente, senza ausili meccanici, per non disperderlo nel terreno. Da sempre la fava cottora è stata coltivata per autoconsumo da non più di 50 famiglie, con il rischio di vederla scomparire, soppiantata da altre colture più redditizie. E se l'intervento del Programma di Sviluppo Rurale dell'Umbria 2014-2020, con misure compensative per le zone montane, l'ha salvaguardata dai disordini di mercato, la tutela di Slow Food ha dato a questo legume una seconda giovinezza. Slow Food da sempre salvaguardia le modalità e le antiche varietà proprio per evitare che si estinguano e che possano continuare a essere perpetrate nella nostra quotidianità e sulle nostre tavole, tra parentesi. La speranza di Alessandro e di questa comunità, racchiusa nei pochi ettari tra le frazioni di Frattuccia, Collicello e Castel dell'Aquila, è che il loro sforzo avvicini sempre più persone a questo tipo di coltivazione e che, come è stato per secoli, anche le nuove generazioni di agricoltori mantengano intatta quella tradizione di sostenibilità che ogni anno permette a questo piccolo miracolo di ripetersi.